Presentiamo? Certo. Presentiamo? Sì, oggi abbiamo un grande ospite, lui è sicuramente molto amato dal pubblico, Sì. tutto il mondo lo adora, sia per come persona, perché è una persona fantastica, ma soprattutto come cantante, come artista. Sì. Lui, a me piace dire, lui che canta l'amore, ed è Nino Marchi! Non ti scorderò, te lo giuro amore, che non lo farò. Buonasera Mary. Buonasera. Ciao Francesco, amico Francesco. Nino, E allora? che bella cosa! E allora? Io sono contenta di avere il lui della situazione come ospite della prima puntata, davvero felice perché un nostro cittadino proprio, un nostro conterraneo, un nostro catanese, puro. Io al 100%. sono molto contento di questo invito perché magari forse tanti non lo sanno, no? Ma finalmente sì, esiste da un sacco di anni. 16 anni, esattamente, questa è la 16esima edizione. Ricordo quando ero piccolo e tuo papà ha messo in piedi questa bella realtà e io posso dirlo che ci sono stato dalla prima edizione. Dalla nascita. Dalla nascita, è vero, e sono molto contento che ancora questa realtà che si chiama Finalmente Sì esista ancora, perché significa che i sacrifici sono stati validi e quindi onore a tuo papà, il signor Alfio Zerbo, che ha messo ancora in piedi questa bella realtà. Il nostro produttore. Senti Nino, tu stai realizzando un nuovo CD? Sto realizzando un nuovo disco che porterà il titolo di Lasciatemi cantare. Esatto. Credo riusciremo a, come dicevi tu prima per il disco di Francesco, di trovarlo sotto l'albero. Un bel regalo, assolutamente. E quindi niente, saranno sempre belle canzoni d'amore, quelle che come faccio siamo io. abituati con te, con Nino sì. Marchi. E quindi signori e signori, per voi Nino Marchi. Grazie. Vogliono bene, che non ti saccio spiegare. Se tu mi mancassi, la vita mia fornesse qua. Ma mi stai vicino e la vita è più bella. Tu guardi in questo occhio e senti che fai parte, ma stregno e cresce la voglia di volere, ma mi stai vicino e la vita è più bella. Io e te siamo forti più e 100 catene. Io e te ci stringiamo e ci vogliamo bene. Io e te tutte e due in da forza chi sta amore, ma ci fa
d'estate e tutti in riva al mare, tu col mio maglione ti scriverò una canzone. È il 15 agosto, tra pochi giorni tutto finirà. Su di un sassolino il nome tuo col mio, si svuota la spiaggia, sempre più solo io. Tornerà l'inverno, cadrà la neve e sarò solo senza te. Non ti scorderò, te lo giuro amore, che non lo farò. Sì, ti scriverò, pure te voglio bene. Non ti scorderò, anche se hai sbagliato, non ti lascerò. Stu pensiero già mi sta cerendo cuore. È già tutto pronto, un abbraccio agli amici, mi guardi e sorridi, arrivederci amore, se ne va un'estate e insieme a isse te ne vai. Ma pure tu non ti scorderò, te lo giuro amore, che non lo farò. Sì, ti scriverò, pure io ti voglio bene. Non ti scorderò, anche se hai sbagliato, non ti lascerò. Stu pensiero già mi sta cerendo cuore. Sarà una storia da dimenticare, ma forse penso solamente tu. Si è attaccata forte nel mio cuore, lessa, ma non riesco a te scordare. Non ti scorderò, anche se hai sbagliato, non ti lascerò. Sto pensiero già mi sta cerendo cuore, per tornare insieme a te. Non ti scorderò, non ti scorderò. Fantastico, unico come sempre, lui Grazie. Nino Marchi. Grazie, grazie. Io sono stato molto contento di essere stato E qui. noi contenti di averti avuto qui. Per questa prima puntata io faccio un grande in bocca al lupo a Vedi. Francesco, a te, ma Vedi. soprattutto al signor Alfio Zerbo che ha fatto ripartire ancora una volta questa sedicesima Sì. edizione di Finalmente Sì. Un grande in bocca al lupo a tutte le persone che ci lavorano, che sono tantissime, tanti, sì. e che mi resta dire buona fortuna a voi. Grazie. E buona vita a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. E noi speriamo di riaverti presto qui con noi, Nino. Sarà sempre un piacere. Grazie. Arrivederci! Ciao.